Ciao amici, benvenuti sul canale. Avete visto nel titolo, io per Genova ho un debole. Adesso vi spiego il perché perché comunque un motivo c'è e come. Allora, premetto che io sono nato a Milano, sono un uomo di pianura, quindi io col mare c'ho poco a che vedere, tranne un'esperienza anche lunga, insomma, che mi ha visto vacanziero sia in Liguria sia sul litorale romagnolo. Però detto questo, che è poco interessante, per Genova un debole, perché innanzitutto me l'ha fatta amare un cantautore, un poeta cantautore che adesso purtroppo si è ritirato e non fa più niente, e sto parlando del grandissimo Ivano Fossati. Ecco, Fossati raccontò in un concerto al quale appunto presi parte che Genova dà la sensazione di essere una città quasi piccola, camminando per le strade, per i vicoli, per i carugi, così come vengono chiamati appunto nella forma dialettale genovese, si ha la sensazione che la città ti cada tutta addosso, sulle spalle. Per gustarsi la grandezza della città stessa, bisogna vederla dal mare, allora sì, allora ci si rende conto di quanto estesa e grande sia. E io questo l'ho verificato perché da ragazzino andai in Sardegna con i miei genitori e quando tornai dalla Sardegna verso Genova, dalla nave vidi quanto era veramente grande, grandissima questa città e mi piacque lì, in quel momento cominciai ad amare questa città. E poi insomma tutte quelle che sono le sfumature relative alla città stessa, una città misteriosa, ho imparato ad amarla anche a quei racconti noir di Carlo Lucarelli, insomma ci sono tante cose che hanno fatto sì che mi attirasse tantissimo Genova. E non più tardi di una ventina d'anni fa andai a suonare e suonai al Caffè delle Erbe, che 2 anni fa ho verificato essere ancora in essere, attivo, ma gestito da persone completamente diverse. Io invece mi ricordo di una certa Elena che gestiva appunto questo locale storico e mi ricordo che andai a suonare per ben 2 volte in questa città stupenda, in questo caffè molto parigino se vogliamo, perché entrando in questo bar c'era sì il classico bar normale col bancone, le sedie così, ma c'era anche una sorta di scalettina che andava su e mi ricordo che Elena mi mise insieme a quello che allora era il mio clarinettista Marcello, ci mise sopra, appollaiati sopra questo balconcino grazioso adornato di fiori e suonammo per le persone che appunto erano giunte ad ascoltarci o anche casuali, perché noi non eravamo certo conosciuti insomma, in quel di Genova, ecco. E ci andai a suonare 2 volte. Un aneddoto simpatico ma anche tragicomico è questo. Allora io suonai tutto il mio repertorio e chi mi segue lo sa, insomma lo racconto spesso anche dal vivo facendo anche sorridere le persone. Quando andai a suonare la prima volta io suonai una serie di canzoni, tra cui Pioggia di giugno, che è una canzone, un valzerotto di quelli proprio all'italiana, insomma, no? E che parla appunto del fascino della pioggia e quant'altro. Cantai quella canzone, quindi insomma poi quando andai a salutare Elena a fine spettacolo, Elena mi fermò e mi disse: guarda, le tue canzoni mi sono piaciute tantissimo, ma una in particolare mi è piaciuta più delle altre. Dico, insomma, dimmi qual è, così magari non so, te la ricanto, ecco, prima di smontare tutto. Fa, guarda, quella della pioggia, Pioggia di giugno. Ah, caspita, non me l'aspettavo, dico io, perché in fondo è una canzonaccia, insomma, non è una di quelle canzoni che ci ho messo proprio la materia grigia e l'impegno giusto per poterla scrivere, è più una canzone di transizione. E dissi, vabbè, insomma, mi fa comunque piacere, insomma, chi apprezza l'operato dell'artista comunque è sempre cosa buona. E ok, finì così, io andai a casa, dopo 3 giorni o 4 giorni ci fu l'alluvione di Genova. Ecco, non so se ve la ricordate, è stata terribile, quindi dicevo prima tragicomica perché ecco, quella è la parte tragica del discorso. Ci fu appunto l'alluvione che fece diversi danni. L'anno dopo tornai sempre al Caffè delle Erbe di Genova ed Elena mi disse: mi raccomando Corrado, se fai le tue canzoni, nel frattempo era anche uscito il disco nuovo,
fammi ancora quella della pioggia, insomma. Dico no Elena, guarda, adesso con tutto il bene che ti possa volere, però quella volta lì, dopo che cantai quella canzone, ci fu l'alluvione, per cui no, insomma, anche no. E lei mi ha detto: Corrado, dai, non sono superstiziosa, sai che queste cose qui sono scemenze, non preoccuparti, cantala lo stesso. Dico, vabbè Elena, incrociamo le dita, io la canto, però cioè, non mi assumo le responsabilità. Insomma, la cantai, 3 giorni dopo esondò il Bisagno, quindi all'altra parte di Genova, per i genovesi, insomma, magari sto dicendo geograficamente anche delle cose scorrette, correggetemi nei commenti se sbaglio, comunque la parte opposta della città fu vittima della seconda alluvione nel giro di pochi anni, di pochi mesi, insomma. E quindi sta canzone qui è diventata un po' una canzone che porta sfiga, infatti non la faccio quasi più, che poi tra l'altro ci fu un terzo episodio che non riguardava Genova, andai a suonare in provincia di Asti, mi sembra, in un agriturismo meraviglioso, e c'era una tettoia, ovviamente eravamo sotto perché era metà settembre, fine settembre, e il gestore del locale ci disse: sì, ok, non fa freddo, però mettiamoci magari sotto la tettoia. E cantai quella canzone all'ultima nota, che è un re maggiore, l'ultimo accordo che è un re maggiore, insomma si sentì tuonare, poi non successe niente, però insomma quella canzone lì porta una sfiga tremenda. Infatti stasera non la canto. Però ecco, tornando a Genova, è una città che mi ha sempre affascinato, perché le città di porto in generale non dormono mai. Io ho visto Genova, ho visto Livorno, ho visto Napoli, ho visto altre città, insomma, dove il mare è una fetta importante, insomma, del panorama. Però effettivamente le città di porto non dormono mai. E quindi anni fa, tornando sempre da Genova, insomma, feci una sorta di gita, insomma, una sorta di piccola vacanza. Ecco, tornando da Genova mi rinchiusi poi in studio e cominciai a pensare a questi racconti un pochino anche noir, che caratterizzano tutte le città di porto. Nelle città di porto c'è sempre, insomma, il ladro di turno che si nasconde nel buio tra i lampioni con luce fioca, insomma, tra i piccoli vicoli. Ecco, c'è sempre bisogna sempre stare in allerta, c'è sempre una sorta di pericolo, una sorta di piccola angoscia quando si cammina per queste strade. E mi ricordo appunto che cominciai a scrivere queste note, queste parole. Chiamai questa canzone Chiaroscuro, perché effettivamente il chiaroscuro è quello che caratterizza Genova, ma anche tutte le città di porto in generale. E non solo dedicai questa canzone a Genova, perché adesso lo rivelo per la prima volta dopo anni che la canto, e questa canzone nel mio repertorio non manca mai, ma la dedicai sì a Genova, ma ripeto alle città di porto, e dedicai non solo questo brano, ma tutto l'intero album. Il mio terzultimo disco si intitola proprio Chiaroscuro, e quindi mai come in questo caso potevo dimostrare il mio amore per Genova. Poi ho conosciuto tantissime persone stupende che abitano in questa città. Saluto Francesco e saluto Monica, che magari mi stanno guardando, che sono due care persone che abitano in questa città. Insomma, Genova mi ha stregato, anche se forse non ci abiterei, ma non tanto per la sua, non tanto perché non mi piace la città, perché ho appena finito di dire che invece mi piace molto. Il fatto è che c'è il mare. Io sono, come dicevo prima, un uomo di pianura, al massimo la montagna, ecco, dove si sta freschi. Al mare faccio sempre l'associazione mare caldo, caldo sole, sole estate. Ecco, io sono un uomo autunnale invernale. Però è effettivamente una città bellissima. Voi mi direte, vacci d'inverno. Il mare d'inverno lo insegnava il grande Enrico Ruggeri, che comunque ha tutto il suo fascino assolutamente incredibile. Per cui sì, forse ci vado in inverno. Va bene, se il video vi è piaciuto lasciate un like e condividetelo. Adesso ascoltate Chiaroscuro, se avete il piacere di farlo, che è questa canzone dedicata a questa città meravigliosa. Ciao! Spensi il lume, scese il buio dentro casa, sopra storie di follie,
cadde per coprire scritte luminose sopra ingiurie e dicerie. Scelse di oscurare la mediocrità. Spense il lume, scese il buio nei cortili, sopra i libri di poesie, sopra le città di porto sempre accese, sui parcheggi e ferrovie. Scelse di adombrare la sinuosità. Scelsi te, solo te, per sentirmi vivo. Grazie a te, solo a te, scrissi e fui furtivo. Rovistai tra i versi dei poeti, ci trovai persino i miei segreti. Scelsi il chiaro oscuro per sognare una vita a colori. Scelsi tra i colori e disegnai una storia d'amore. Non seppi fare di più, non seppi darti di più. Spensi il lume, scese il buio nelle scale, sopra grandi bramosie. Cade sopra notti lune o illuminate, sopra calde trattorie. Scelse di oscurare la fragilità. Io ti amai, poi ti usai come la memoria. Grazie a lei, solo a lei, scrissi un'altra storia. Nell'area furtiva dei poeti ci trovai persino i miei segreti. Scelsi il chiaro oscuro per sognare una vita a colori. Scelsi tra i colori e disegnai una storia d'amore. Non seppi fare di più, non seppi darti di più. Scelsi il chiaro oscuro per sognare una vita a colori. Scelsi tra i colori e disegnai mari e macchie di sole. Sapessi fare di più, sapessi darti di più.